Studia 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 Forchetta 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 Aspettare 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 Orso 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 Cucinare Cucinare Uovo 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 Posta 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 Orrompere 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 Pieno Pien Pien Studia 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 Forchetta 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 guidare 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 Orrompere Orrompere Pien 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 Orrompere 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 Famiglia Famiglia Capire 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 Uccidere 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 Male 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 Pavimento Parimento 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 Contare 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 mai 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 Arrendere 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 Presente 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 Fermare Fermare Famiglia Famiglia Capire Capire Uccidere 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 Male Male Pagno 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 Uccidere contare mai mai rendere rendere presente presente adesso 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 poliziotto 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 su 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 lavaggio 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 dipingere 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 vendere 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 ancora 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 port porta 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 incontri incontrare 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 cucina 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 adesso adesso poliziotto poliziotto su su lavaggio lavaggio dipingere dipingere vendere vendere ancora ancora porta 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 incontrare incontrare cucina cucina provare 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 viso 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 nonna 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 Pepe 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 Squillare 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 Cavallo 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 Astuccio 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 Attraverso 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 Provare Provare Viso Viso Dispessore Dispessore Cucciolo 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 Nonna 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 Pepe Pepe Andri Squillare Accala Boas primero Got Is Consent here 태ugate attraverso ginocchio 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 piace piace povero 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 leone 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 aspro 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 crescere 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 volere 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 dente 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 giallo giallo scrivi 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 ginocchio ginocchio piace piace povero povero leone leone aspro aspro crescere crescere volere volere dente dente giallo giallo scrivi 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 mostrare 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 leone delfino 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 capre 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 Gatto Marmellata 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 Freddo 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 Notare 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 Sfinire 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 Bella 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 Seguire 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 Mostrare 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 Delfino Delfino Capra Capra Gatto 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 Notare Finire Finire Bella Bella Seguire Seguire Maiale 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 Patata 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 Interruttore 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 Può essere Può essere Può essere Può essere Dado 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 Prendere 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 Pane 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 Aiuto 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 Spazzola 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 Pensare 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 Maiale Maiale Patata Patata Interruttore Può essere Può essere Dado Dado Prendere Prendere Pane Pane Aiuto Aiuto Spazzola Spazzola Pensare Pensare Caldo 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 Scrivonia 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 Lento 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 conservare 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 vicino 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 borsa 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 parlare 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 sedia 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 gli sport gli sport gli sport gli sport gli sport indietro indietro caldo caldo lento scrivonia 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 lento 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 non conservare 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 Vicino Borsa Parlare Sedia Gli sport Gli sport Indietro Indietro Chiedere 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 Partire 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 Infermiera Autunno. Ventoso. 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 Insieme. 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 Matita. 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 Collo. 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 Lieto. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Chiedere. Chiedere. Partire. Partire. Infermiera. Infermiera. Autunno. Autunno. Ventoso. Ventoso. Insieme. Insieme Matita Matita Collo Collo Lieto Lieto Dai un'occhiata Dai un'occhiata Acqua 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 Bicicletta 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 Triste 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 Gesso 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 Scusa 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 Visita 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 Coniglio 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 Formica. Lavoro. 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 Acqua. Acqua. Bicicletta. Bicicletta. Triste. Triste. Gesso. Gesso. Scusa. Scusa. Costoso. Costoso. Visita. Visita. Coniglio. Coniglio. Formica. Formica. Lavoro. Lavoro. Salato. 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 Pannavolo. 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 Orologio. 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 Sognare. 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 Stomaco. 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 Preoccupazione. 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 Gomito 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 Fiore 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 Arretrato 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 Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Salato Salato Pallavolo Pallavolo Orologio Orologio Sognare Sognare Stomaco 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 Preoccupazione Preoccupazione Comune Comune Gomito Fiore Fiore Arretrato Arretrato Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Leggere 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 Mangiare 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 Dire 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 Mossa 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 Tacquino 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 Camminare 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 Crap Cominciare amingo Crap Nuvoloso. Soffio. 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 Odiare. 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 Leggere. Leggere. Mangiare. Mangiare. Dire. Dire. Mossa. Mossa. Tacquino. Tacquino. Camminare. Camminare. Cravatta. Cravatta. Nuvoloso. Nuvoloso. Soffio. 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 Odiare. Odiare. A buon mercato. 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 Nuvoloso. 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 E buon mercato. dolce zio coltello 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 all'uno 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 venire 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 cane cane nonno veloce veloce dolce dolce zio zio coltello coltello all'uno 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 venire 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 cane cane medico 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 corto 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 correre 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 cancellare gomma per cancellare acquistare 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 ridere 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 pesce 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 volpe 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 toccare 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 contento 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 Medico Medico Corto Corto Correre Correre Gomma per cancellare Gomma per cancellare Acquistare Acquistare Ridere Ridere Pesce Pesce Volpe Volpe Toccare Toccare Contento Contento Zucchero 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 Magro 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 Tritare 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 Temere Temere tenere tenere riempire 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 bere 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 arrabbiato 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 dito del piede dito del piede dito del piede fare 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 uso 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 zucchero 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 tenere tenere riempire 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 Dito del piede Dito del piede Fare Fare Uso Uso Sporco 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 Forte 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 Dare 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 Bellissimo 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 Insegnare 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 Volare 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 Piccolo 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 Pollice Trasportare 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 Dito Sporco Sporco Forte Forte Dare Dare Bellissimo Bellissimo Insegnare Insegnare Volare Volare Piccolo Piccolo Pollice Pollice Trasportare Trasportare Dito Dito Occhio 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 D D D D Spalla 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 Raccogliere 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 訯 deste mb chili Raccogliere scarpe scarpe friggere friggere lode aperto aperto chiamata chiamata occhio occhio di di spalla spalla raccogliere raccogliere indossare indossare scarpe scarpe friggere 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 lode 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 aperto aperto chiamata chiamata fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica arrivo Arrivo Appena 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 Grazie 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 Figlio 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 Gonna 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 Presto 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 Abiti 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 Pompiere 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 Berretto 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 Arrivo. Appena. Appena. Grazie. Grazie. Figlio. Figlio. Gonna. Gonna. Presto. Presto. Abiti. Abiti. Pompiere. Pompiere. Berretto. Berretto. Rosso. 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 Giacca. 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 Imparare. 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 Madre. Madre Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Difficile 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 Mocca Mocca Bocca Bocca Verde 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 Godere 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 Braccio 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 Giacca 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 Imparare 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 Madre Madre Braccio Braccio Trali discontinuetamente Braccio Scripte Ott 항 to the Trali Trali Du Tampção Un Clare Verde Godere Godere Braccio Braccio Conoscere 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 Libro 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 Perdere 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 Pantaloni Ziola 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 Corpo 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 Pulito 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 Dentista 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 blu saltare saltare conoscere conoscere libro perdere perdere pantaloni viola corpo pulito dentista dentista blu saltare saltare mucca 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 spingere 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 sandwich sandwich pagare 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 aula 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 figlia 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 abbastanza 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 disegnare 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 Animale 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 Simpatico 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 Mucca Mucca Spingere Spingere Sandwich Sandwich Pagare Pagare Aula Aula Figlia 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 Abbastanza Abbastanza Disegnare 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 Animale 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 Simpatico Simpatico Righello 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 Cappello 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 lungo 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 pollo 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 raccontare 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 camicia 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 solo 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 colla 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 sensazione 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 giovane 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 Righello Righello Cappello Cappello Lungo Lungo Pollo Pollo Raccontare Raccontare Camicia Camicia Solo Colla Colla Sensazione Sensazione Giovane Giovane Inviare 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 A A A A A RICCO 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 CIVO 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 Tempo METEROLOGICO Tempo METEROLOGICO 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 Genitori Ascolta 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 In giro In giro In giro In giro Inviare Inviare A A Ricco Ricco Tempo meteorologico Amore Amore Genitori Genitori Ascolta Ascolta In giro In giro Molto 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 ottenere marrone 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 naso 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 grande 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 impostato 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 dopo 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 dormire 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 vecchio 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 avere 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 Dovere. Molto. Molto. Ottenere. Ottenere. Marrone. Marrone. Naso. Naso. Grande. Grande. Impostato. Impostato. Dopo. Dopo. Dormire. Dormire. Vecchio. Vecchio. Avere. Avere. Verdura. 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Tirare. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Riposo. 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 Prendere in prestito. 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 sedersi punto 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 danza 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 verdura prendere in prestito tirare tirare assente sotto sotto sedersi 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 punto punto danza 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 assedato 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 trova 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 risposta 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 prima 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 sentire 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 forbici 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 piangere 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 bollire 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 guarda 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 assetato assetato inizio trova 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 risposta risposta prima prima sentire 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 forbici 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 piangere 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 bollire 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 guarda guarda basso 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 modificare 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 Speranza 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 Mettere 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 Vedere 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Facile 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 Rana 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 Mano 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 Basso Basso Restare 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 Modificare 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 Speranza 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 Mettere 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 Vedere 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 Amaro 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 Calcio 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 Lezione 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 Nel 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 Bagnato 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 Amico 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 Spiacente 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 Giocare Presto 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Il petto Amaro Amaro Calcio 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 Lezione Lezione Nel Nel Bagnato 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 Amico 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 Spiacente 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 Cori Stesso Cominci Cosa Il petto Ris Riso Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Malato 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 Latte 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 Quando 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 Nero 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 Grigio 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 Sempre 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 Debole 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 Pranzo Pranzo Riso Riso Il giro Il giro Malato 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 Latte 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 Quando quando nero grigio sempre sempre debole debole pranzo pranzo grido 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 colore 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 morire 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 elefante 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 destra padre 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 chiedere chiede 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 cantare piatto catturare catturare grido colore colore morire morire elefante elefante destra destra padre padre piede piede cantare cantare piatto piatto catturare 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 gamba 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi Taglio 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 Serpente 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 Stivali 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 Passaggio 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 Affamato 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 Brutto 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 Dove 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 Gamba Gamba Stare Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Taglio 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 Serpente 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 Stivali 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 Passaggio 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 Affamato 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 Brutto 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 Nipote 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 Infornare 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 Calzini. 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 Alto. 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 Caramella. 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 Sicuro. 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 Vivere. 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 Invitare. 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 Sia. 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 Infornare Orecchio Orecchio Calzini Calzini Alto Alto Caramella Caramella Sicuro Sicuro Vivere Vivere Invitare Invitare Zia Zia Hanadra Hanadra Cena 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 Fra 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 Manzo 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 Bisogno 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 Topo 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 Sopra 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 Turno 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 Bene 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 Sopra Insegnante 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 cena fra fra manzo manzo bisogno bisogno topo topo sopra sopra turno asciutto asciutto bene bene insegnante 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 se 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 se